Vai! Vedo un pensiero, vedo un pensiero, nostra patria e il mondo intero, nostra rete è la libertà, vedo un pensiero, libertà e corcistà. E questa è la lezione integrale scritta da Pietro Gori, che in genere non viene cantata, specialmente perché la penultima strofa, Passiando i plebivari e fra i dolori, che è una delle strofe più belle, poeticamente e soprattutto politicamente, non viene fatta perché si scorta, oppure perché non la si capisce, o forse perché qualcuno è in disaccordo, perché vedete, Passiando i plebivari e fra i, vabbè, dei miseri e delle turbe sull'olando, alcun modo di nazione e salvando, e vabbè, dovunque lo scritto al cervello si è una schiera di fratelli, anche questa è una cosa, raminchi per le terre e per i mari, per un'idea che lasciamo molto romantico, eccetera, però Passiando i plebivari e fra i dolori della nazione umana precursori, cioè noi, aranchici, precursori della nazione umana, cioè dell'unica razza e nazione che esiste sulla faccia della terra, che è quella dell'essere umano, va bene? Passiamo attraverso i dolori di varie plebivari, precursori della nazione umana, è un concetto della densità ideale assoluta, assoluta, e forse non a caso, salta questa, questa strofa qui. L'avventura, si sta, questa ha prolungata, Dio buono, chiudere la bocca così, all'avventura, l'effetto, attenzione, il trascinamento della vocale finale si fa sentire troppo a bocca. Nostra patria è il mondo intero, nostra legge è la libertà, è un pensiero, è un pensiero, è un pensiero. Nostra patria è il mondo intero, nostra legge è la libertà, è un pensiero, di livello e cor ci sta. Nostra legge è la libertà, è un pensiero, è un pensiero, è un pensiero, di livello e corse, che è un pensiero, è un pensiero, è un pensiero, Nel un pensiero nostra patria è il mondo intero, nostra legge è la libertà, Nel un pensiero libero e concità. Passiamo in brevi e varie tra i dolori della nazione umana, Nel un sol di nostra patria è il mondo intero, nostra legge è la libertà, Nel un pensiero, nel un pensiero nostra patria è il mondo intero, nostra legge è la libertà, Nel un pensiero libero e concità. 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 ed un pensiero di belle e cortità.